Ecco, Astura qui non taglia stella e l'ora di yoga. E l'ora l'Ampara, Perché Astura qui è l'ora di... Zabianconi. Allora diremo insieme. Saluti a tutti, a ringraziarvi di essere con noi, non via stella. L'appuntamento di Sabiantoni, tutte le sere, a sore e mezzo. E nulla di là, poi, per intese, con due belle squadre, squadra immersione, un coup Olivier Stefanini, Domenico Del Porto e Petru Pasqualini. Salute. Siete a squadra immersione, cos'è l'associo immersione? È un associo che propone attività in lingua corsa, spassigliate montagnole, visite, tutto in lingua corsa, per quelli che vogliono praticare o imparare. Appena come me tutti le sere, Ecco. Sapiantoni. Ecco. Faccio un'immersione. Spero che faccio qualche progresso, tanto poco a poco, ma bon, vedremo. E ti la dico, stasera contro la compagnia Les Mines de Rien, Pouletti Chacamana, Jean-Étienne Conti, Tony Colombani e Pascal Simoni. Salute. Tutto va bene? La compagnie Les Mines de Rien, cosa è? Alors, la compagnie des Mines de Rien a été créée en 2004, une association donc, qui regroupe des activités de théâtre, de cirque. Et sa spécialité, c'est l'aérien. Donc, trapèze, voilà. Et donc, maintenant, nous venons d'ouvrir une deuxième salle. Nous avions une première salle à Bastia. Nous venons d'ouvrir une deuxième salle à Bigouille. Et donc, c'est une association, mais en même temps une compagnie. Donc, la compagnie et l'école. Ecco. Une école qui regroupe des enfants, des ados, des adultes. Voilà. On apprend de l'acrobatie, de la voltige, quoi. Voilà. Pas Et mal. du théâtre, hein. Voilà, évidemment. Et c'est la seule association, donc c'est Natacha Conti, qui fait de l'aérien, mais de la danse verticale. De la danse C'est la verticale. seule en Corse. De la danse verticale. Oui, avec des baudriers contre un mur. Et qui fait de la danse verticale. Voilà. J'ai du mal à visualiser comme ça, la danse verticale. Alors, ça a été fait C'est à voir. à la Citadelle. Hein, Ça a été fait à la Citadelle de J'ai Bastia. raté ça. Eh ben, dommage. Ben non, mais j'espère pour la prochaine, hein. La danse verticale. Bon, Pouletti Chacamana, la compagnie Les Mines de Rien. Et puisque vous êtes bien chaud aussi maintenant et que vous savez applaudir comme il faut, salutiamo a me Sabiantone, a me Patrizia Gatacega, salute. Buonasera. Ça va? Io l'ho visto, lo spettacolo. La danse verticale. Ah, magnifico. Come si chiama? Un ballo? È verticale, Verticale. Verticale. Tu sei piuttosto orizzontale, sei più... Ecco. E lo cicchioso. J'achète. Allora cominciamo, Allez, a raffica, a rito. Giochiamo a raffica. Boh, è semplice, eh? 6 domande più o meno difficili. Rispondete bene, pigliate 20 punti, poi ci vuole rispondere il più presto possibile. Dunque, un coup, Funzo, Besero o Funzo mi piace assai. Prima domanda. Allora, come si chiama il presentatore dell'emissione? Question pour un champion. Julien Lepers. Julien Lepers. Diello. Bonne réponse. On se voulait, là. C'est dans le geste, c'est ça qui a fait la différence. Hein? Ah, ho capito. Santo associato al pastoralismo è celebrato ogni anno in Casinca e in Aiaci di nuovo con una fiera a mezzo maggio. Parliamo di a Pancrazio. Pancrazio, San Pancrazio o San Branca. Di nuovo, risposta 1. Geografia di che paese è la capitale a città di Quito? La compagnie des mines de... Aspettate, perché mo... La compagnie mine de rien. Équateur. L'Équateur. Risposta 1.
Allora, in che paese di Ubozio si può assistere a 20 di dicembre agli scontri di Uino, Erbagliolo. Erbagliolo? Risposta buona. C'è la conoscenza stasera, Allì. Chi è il nome di un supereroe cognomato Spider-Man? Peter Parker. Peter Parker. Anche lui conosce. Conoscono i plastici, Supereroe. Comics ou Marvel? Bah. Ah, voilà, voilà, e voilà. Marvel, ouais. Allora, l'ultima domanda. Come si chiama sto giovane giocatore di tennis Bastiaccio che si è fatto una battle di ballo contro Gaël Monfils in Roland Garros in 2014? Loccoli. Loccoli est arrivé, Laurent Loccoliel. Allora, è Bastiaccio lo colì, mi pare, E dunque aveva avuto quella famosa wild card che gli è offerta a certi giocatori dall'organizzatore. E così in Roland Garros è potuto passare 3 giri. Ecco, poi i sostenitori Bastiacci, c'era una commedia in Roland Garros. Dunque, bon, abbiamo 20 punti, donc, c'est que le début. E siete in testa, immersione, con 100 punti, bravi. Allez, giochiamo a Variavia. Ecco a Variavia di Sabiantoni, una domanda e 3 risposte possibili. Giochiamo una presa all'altro, vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Rispondete per pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi cacciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con i secondi per ora, la compagnia mine de rien. Siete voi che giocate per ora. Allora, ora parlare di pallone. Qual è stato nominato entrenatore di Gazelec d'Ajaccio, per la stagione 2016-2017? Ascoltate. Allora, ascoltate qui, Sebastiacci, ad esempio, Thierry Loret, Jean-Luc Vanouki o Jean-Michel Cavalli. Come avete detto? Jean-Luc Vanouki. Jean-Luc Vanouki. Risposta buona. Questa buona. Zappia Tony Zappia. Allora, non parliamo più di pallone. Tocca a noi. A che paese dell'Africa si trova il Kilimangiaro, la montagna più alta di un continente? Dunque, in che paese si trova il Kilimangiaro? A Tanzania, Uganda o l'Etiopia? C'est où la Tanzanie ou la Kenya? Io dicerebbe Uganda. Io dicerebbe Tanzania. Tu dicerebbe Tanzania? Per me C'est plus fort è di geografia, tutto tu Modu. sì. C'est plus fort. Allez. Allora, Tanzanie. Tanzania o Kenya? Vabbè. Tanzania, No, avete fatto buona scelta, Tanzania. risposta a voi. 5.891 metri d'altezza. Ecco, lì. Pascal deve conoscere. In che paese è nato un movimento di protesta di donne che è chiamato i Femen? Allora, Ragionate. in Russia, in Polonia o in Ucraina? O Ucraina, non so. Ukraine. Ucraina. Risposta buona. Ecco, in Kiev, più precisamente in 2008 in Kiev, e si sa che queste femen si mettono all'aria per manifestare e dopo giungono i polizieri a cacciarle. Si gampano. Enfin. Bon, non so se la c'è una lei ancora domanda, questa domanda prima, ma c'ho la completà sul proverbio. 3 pignate a uvogu e festa, 3 donne in casa, 10. Allora, 3 donne in casa, 10, gran festa,
Gran Tempesta o Gran Prodesta? Grand tempesta. Poi, tutti la consenti, Tempesta, tempesta. Gran Tempesta. Temporale. Gran Prodesta zo i vemen. Gran Tempesta zo tre donne in casa. Ecco. Risposta 1. Non ci vogliamo sbagliare. Dunque, 140 per l'immersione, dunque siete in testa per ora. E non su di scopre a trappola. E mi saluta l'association Corset à la personne. Il nous pubblico stasera. Salut Pouletti Chacamana. Merci d'être là. Fa super boulot. E noi continuiamo e chiudiamo dunque a trappola. Ancora trappola si può pigliare a 60 punti comunque, perché ti preparate queste domande, donc e ma comincia anche a accompagnare le mine de rien, perché per ora c'è in arreto. Dunque, se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagliano, pigliate voi 20 punti. Sarebbe meglio. È un fetto in onda. Di pontunque. Pas juste. Allora, mi si pare tanto difficile questa qui, Bon, ma mi posso sbagliare? Metti la pression. Ouais. C'est pour les Se lo amateurs. troviamo mica, dopo siamo arrivati. C'est pour les amateurs, ça, c'est pour les amateurs. Chi monta sega. Allora, ascoltate bene, ha 48 anni, ma un ha festeggiato un anniversario che 12 volte. Per chi? Chi sia che Chi sia chi è nato di radio, Chi sia chi è nato o 29 di radio. Di sicuro, les années Ravaggio, bisexuelles. Ouais, di Ravacchio, questa qui. Un bel uriale. Qui a Possulia ti regalato 40 punti. Bon, Bilaremo. Ah, yeah. C'est une question de foot, c'est vraiment un truc cool. No, tu li conosci. Alors moi, Di sicuro. je dis, rien que pour avoir deviné le thème de la question, on devrait déjà lui donner quelques points. Voilà. Regardez, Allora, talmente sorpresa, e muda parla di ballo. Zabir. Bon, ci vuole da una scelta comunque, no? Ah, date una scelta? È una scelta. Devo Ah, sì, Datela c'è una. Allez, mi iscriviti due squadre qui. Manchi specialista. Ci sarà una scelta. Allora, tra... oui. Et un'altra, allez. Voilà. Ça va. Ça va. Donc une chance sur 3. Pour la Chacamana, c'est un beau geste. On peut l'applaudir. Qual è la prima squadra che SCB, ha scontrato, lo SCB ha scontrato in Coppa d'Europa? Allora, Diera, a squadra di Torino, a squadra dell'Atletico di Madrid o a squadra di Lisbona? Allez, faut. C'est sûr. La première équipe que le Sporting a affrontée en Coupe d'Europe. Allez, Atletico, Lampa. Lisbonne, Atlético de Madrid. l'Atlético de Madrid. È giusto. Dans la radio, allez. Salut vous. Donc, du Football. coup, Pas de problème. ça nous fera un partout pour la trappe. Dunque, 187 in testa, bravi. E giochiamo a Chapaka. Chapaka, une énigme 5 indizi, trovate ciò che noi cerchiamo, e stasera sarà un personaggio, una personalità, pigliati 60 punti, e poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio che vediamo ancora. Patrizia. Cominciamo con il primo indizio, per 60 punti dunque. Un dominio e un disegno.
all'inizio ho avuto un certo eco, poi mi sono trovato incatinato e da poco so Charlie. E da poco so Charlie. Il mio dominio è un disegno, all'inizio ho avuto un certo eco, poi mi sono trovato incatinato e da poco so Charlie. Quelli sono quelli che sono morti. Un altro indizio, Patrizia. Allora, Vogliamo dire quando ho cominciato a sciaccarmi i corsi, temia che non la biglino male, ma la giovata senza cattiveria e pare che la giovata ancora ride. Pétillant. Pettio. Pétillant, risposta a voi. Non, mais il a... Allora, Pétillon l'écho, hein, le canard enchaîné, ben la zigoura. E cosa ha fatto Pétillon? L'enquête corse. L'enquête corse che è stata dunque dopo ribiata da cinema, dove li giocavano Jean Reno. Jean Reno Clavier. e Clavier e tanti attori corsi di noi. Dunque Pétillon, ben, un premiato in noi in Angoulême perché chi è famoso, conosciuto e ora di Charlie Anchelo. Ecco, un po' applaudir. Ha été preso là, appena davanti. 230 punti per immersione in testa, dunque, non su di Guga. E di complice Bientoni di stasera ancora. Gattace, Gali. On va voir ceux qui suivent. Cos'è Gattacega? Comme Blind Colin Maillard di Tony. C'est ça, c'est Colin Maillard. E perché un chiamato Sapro a Gattacega? Perché non si gioca mica con lui, ci si gioca basta con la rete. Dunque, abbiamo ascoltato appena di musica, ci vuole trovare un titolo e qui lui è quella che canta. Di già pronta Pascal. Ma non vi sbagliate mica, perché se voi sbagliate vi cacciamo 10 punti. Bon, se rispondete bene vi pigliate 10 punti. Allez. Oh, boh, si comincia semplicemente, ascoltate. Cappia in onda, immersione. Canta Popolo Corso, i giornali. E in latino chi cantano in sta canzone? Dies là. A Golera di Salvezza Sì. tu mi Cantate appena. Cantate la pena. no, no. Sapete piano, cantare. Siamo sortiti Ti da ritorni risera. qua su, se la entra l'acqua. Dopo. Siamo sortiti da risera. I giornali, Allora, canta i quello giornali, gli è un canto magnifico, Di Natale Lugiani che l'ha composto e ce l'ha di qui a salutare a sua memoria, la sicura, ma ce l'ha di qui che Natale Lugiani era quantunque abbastanza in avanti, non ha uso tempo, perché ha composto certe canzoni che sono le più belle di Cantare Popolo Corso, a livello di melodia, era bello in avanti, non ha un'epoca. Di sicuro, di sicuro. Comunque i giornali pigliati 10 punti di più. Bon, già in stacca la fa, avete capito? Allora, ascoltiamo. Allez, appoggiamo. Allez, Alors, la compagnie des mines de rien. Mika, Mika. Allora, Dance. No. Come ti un sento un'onda. Un sento un'onda. Come si chiama? Love Today. Love Today. Tu sais qui? C'est ça, c'est ça. Ça fait bizarre de dire risposta a o non con mica. Hein? Ça fait un peu bizarre. Hein? Allez, un altro.
Come il s'appelle celui-là? Come si chiama un gruppo Coldplay? Ah, complet. Coldplay, e la sua canzone, qual è la canzone, come si chiama? Hymn for the Weekend, come era sul titolo? E mi fa 2 weekend, no? Oh, risposta a voi! Mi è venuta. Si Bah, conosce, si no, mi conosce viene tutto, una- no, si conosce tutto. Vai. Énorme. Ditemi appena qual è che canta qui. Più rock di cantatrice corsa, ma rock. Oui. Dopende di esce un suo primo disco. A Viola Danna Rocchi. No, capito. Oh, immersione. No, no. Doria. Doria, oui, c'è Doria, Doria Doria. Ussè. Sai, Doria risposta ora. Ussè, una rimiglia. O joischetto realidad è asciuto, un po' gova, dunque comprate lo becche di magnifico, qui dire una canta con tonton qui, che ha composto la musica di noi. Ecco. Allez, c'est ben beau, ça va très loin maintenant. Faut Non. trouver la chanteuse qui chante, écoute. D'accord. Je vais chercher ton cœur si tu l'emportes ailleurs. Tout de suite, hein. C'est quoi? Elle a- Subito, subito, hein. Elle est très sympa. Alors, Alors, on y va. Céline Dion, di ella. pour que tu m'aimes encore. E 10 punti, dai. Pascal, Qual è che l'ha scritta quella canzone? una canzone di? Quella che l'ha scritta? René. Non, C'est pas René? Ah non, tout dit. Goldman. No, con una risposta così vi caccio 10 punti, eh? Jean-Jacques Goldman, di Ah, sicuro. Jean-Jacques, le pauvre. Oh, allez. Un titolo di... Ma di un film, tutto il mondo conosce questo qui, allez. C'est parti. La compagnie, les mines de rien. Rabbi Jacob, Les... Les as. Za... Aventure. les aventures de Rabbi Jacob, pardon. Attends, va. Et je sais même qui c'est qui l'a écrite. Qual è? Cosma. Vladimir Kosma. Binti Ouais, ils sont largement gagnés. Peccato che non è più mica scelto basso un duello giù la balla. Mamma va, per pigliare 10 punti ci fa uguale lui di Rabbi Jacob. Cucci artistici. Bon, no, no, Je no. rigole. Allez, ci ne vediamo un altro. Ai. Allez, ascoltate. Oh, ça c'est... Je sais pas. Un film, Ah oui. Toto, Africa. Vabbè. un cassai. Risposta buona. Che ho pensato un ribino. Ça n'est pas Bon, vrai. basterà per stasera. Bravi. C'era assai cultura musicale qui. Boh, ma se ti sembra in da rete, ai nostri sapientoni di stasera, a squadra immersioni a un Q 260 punti, bravi! Siete i nostri sapientoni di stasera. Ma, quantunque, ci sono i regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica con una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ci sarà da bere, ci sarà da mangiare. Ecco, così che si sta a fare.
Voglio ringraziare qui le belle squadre, bravi, bella partita, un pubblico di noi. E me ringrazia. Ma chi fa? Di nuovo. Oh, fiore. Posso continuare? Ma eravamo entrati a preparare uno strualo per balla con Rabbi Jacob. Con piacere, allora io già salutato. Patrizia Catacega. sorti le risate. E dopo viviamo balla. Ringraziavi Patrizia. Allez, a buonasera. Allez, noi ci ritroveremo da qui a poco. Guarda, informazioni da qui una stondetta non via stella e poi se volete venire giocare con noi. Sapientone.tv. Allez, basterà per stasera. Ciao. Allez.